E ragazzi, come va? Io sono FeriNiki E io sono Stef, e che stai giochiamo a SlapTheFly E siamo tornati su SlapTheFly, sempre in compagnia di Lungamer, visto che il primo episodio vi è piaciuto tantissimo Esattamente, come sempre, il link è in descrizione per il canale Oggi andremo a provare delle modalità e delle mappe che ancora ne abbiamo provate Abbiamo una modalità dove si mangia la torta buonissima, davvero davvero fantastica Delle mappe davvero carine, come il fast food Quindi c'è ancora un sacco di roba davvero interessante da provare Nonne? Sono qua sopra Guarda che bella tortina che c'è da mangiare Ah, credo, guarda che bella vecchina che c'è da mangiare No, la vecchina cerca di ignorarla Non potete mangiare nemmeno la mia torta, l'ho fatta con tanto amore per i miei nipoti Stia calma, stia calma Un assaggino, un assaggino, dai Non potete, che poi mi va male la torta No, no, si fila, va tutta Ci dica gli ingredienti, un attimo, ci dica gli ingredienti, con che cos'è? Distraila, distraila, sto mangiando un'altra torta Bravo, bravo, bravo Che buona su torta Che diceva? Niamh Niamh Fede, ma tu stai accorta che stai mangiando un'altra torta? Un'altra torta? Se ne è accorta? Se ne è accorta, dici? Scusate, sono un po' vecchia, mi ero dimenticata di aver fatto Tranquilla, tranquilla, becca a se, becca a se, becca a se, becca a se, becca a se Bello, beccata, becca a se, becca a se, becca a se, becca a se Non potete inveire contro una povera vecchia Lo facciamo per la tua linea, lo facciamo per la tua linea Ma sono per i miei nipoti Tutte le nonnine dicono così Esatto, esatto E poi le mangio tutte io Beccale una verruca, beccale una verruca Ok, vado, vado, vado Andate via, bruttisset Sto mangiando, sto mangiando, scappo Uno la distrae, l'altro attacca Andate via L'appungo, l'appungo Allora, se venite via adesso non vi ammazzo Non vi ammazzo, quindi No, no, ci vuole bene Facciamo dei patti, mi lasciate una torta e io vi lascio la vita No Che gentila Non possiamo rifiutare quella buonissima torta L'ha fatta davvero buona Sono contentemente punta, non è giusto Sto giocando intorno Sto mangiando la torta da sotto il tavolo Bravissimo, bravissimo Ma come fai a mangi... dove sei? Non mi ha ucciso, attento, attento, non L'ho mangiata Ce l'ho fatto, ho mangiato la torta Sei fatta? Sì, ma tu è malissima, era troppa Io non ho parole Io non ho parole Lanna, adesso ci metti due settimane a digerirla Si entra di traverso Oh oh Devo andare in bagno, aiuto Sgocorri Ierina, scusi, quell'hamburger che ho chiesto, porca di quella porca Un po' di rispetto per i topi Perché nessuno mi degna l'attenzione? Signor Topo? No E non può stare in questa cucina Se ne vada Se ne vada immediatamente Se ne vada immediatamente Mi ha assunto la McDonald's, stia buono Non è vero Mai nella vita Aia, aia, mi hai morsicato Non ti ho morso, sei scivolato Ti riarredo tutto il locale Ti riarredo il locale Ti spacco a te al locale No, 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 aiuto Tutto te lo rirredo Dannato Topo Dannato Topo Mi pagano solo se ti ammazzo La mia moda, il mio stile E mi hai rimorsicato Mi pagano solo se ti ammazzo Quindi vieni qui Vieni qua che mi servono i soldi per la tv Forse ti pagano se mi aiuti ad arredare Ciao Fere Assolutamente no Ciao Donna Ragno, come stai? C'è pure un ragno adesso No Sto cercando di morsicare Gli posso fare qualcosa? No, non mi puoi morsicare tu Allora mi arrabbi di strago Non provare a morsicare E ti morsica il Topo Vai Allora Vai Fere, Fere, Fere Corri in bagno, Corri in bagno Adesso mi spacco la faccia Può arrivare in bagno Brutto Topo No, peccato, peccato Tratti l'inganno Sicilia Dov'è, dov'è Dov'è Chi ti lo ho dentro Chi ti lo ho dentro La puzza lo ucciderà No, Aia Ma che mi prendi con le mani Aia Io mi mangio due patatine intanto, eh Tranquilli, tranquilli No, è cattivissimo Io scappo dal bagno Allora Dov'è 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 quello che mangia Le patatine, scusami Con un cognaccio, scusate Dove sei a mangiare le patatine? No, sono a porto Tranquillo Dov'è dopo ho mangiato patatine? Guardi, è pieno di patatine qua Io approfitto Brava Fere, mangiatene due anche tu Prendo pure io Ormai Prendo come? Mangia, mangia, mangia Tranquilla, tranquilla Sono scusissime Tanto quello è gnocco Un disinfestatore gnocco Eccomi Eccomi lo spray uso Lo spray Non mi ha visto, non mi ha visto Mi ha passato di parte Dove siete? Aia Ok Il ragno è lo stesso Il ragno è lo stesso Dov'è l'altro? Dove sarai Fere? Dov'è? Oh mio Dio Non sarai mai Andiamo via Salvatto Fere Niki Andiamo via Guardate Ecco il Topo No, au Vieni qua Vieni qua Mi ha morsicato Non ti ho morsicato Sono le patatine che ti hanno fatto male Chiaramente Dove sei Topo? Dove sei? E sto rilasciando ancora Mi è salita il momento Ikea Ho delle patatine per te Vieni Che paradossalmente queste sono vere sedie dell'Ikea Sono quelle che ho a casa Ho delle patatine per te Ho delle patatine per te Vieni qua Vieni qua Vieni qua Allora Scappiamo Allora Patatine Scappiamo Ok mancano solo Fere Manca solo Fere Scappiamo Che se trova il lanciafiamme sono guai Fere dovrebbe rilasciare Salve Ma la sto trovando Dove è il lanciafiamme? Lo sto cercando di scappare Dove è dove è Ho trovato il lanciafiamme Sono un fantasma Io Buon giorno Lo vedo Guardalo L'ho visto Guardi che non si cucinano così gli hamburger La vedo là dietro Esatto Non va bene mettere i ragni Negli hamburger No Eh ma io non so cucinare bene Perché sono qua per disinfestare Infatti non mi hanno spiegato come cucinare Ho provato un po' Guardi dopo lo puoi aggiungere all'hamburger Hanno detto a tutti i clienti che è buonissimo Sì Le è piaciuto? Si fidi si fidi Meno male Il ragno magari nelle patatine Le zampette Crocanti crocanti Buonissime Buongiorno studente Cosa sto studiando di bello? Siamo in biblioteca Un po' di silenzio Cos'è lei? Signor studente Mi chiede cosa sono? Cioè io sono nato Faccia una ricerca un attimino Vada via Vada via Le tiro la vaggine Va lì gettata sulle gengive Faccia un attimo la ricerca Per la mia amica Dai mi scusi Io non so perché sono un topolino Nato dentro Via Andate via Andate via Vada via Vada via Vada via Via Pussa via No mi sa che non è molto pacifico No volevo dargli una studia per sudersi Non è di quelli studenti pacifici No no Cosa sei? Ma che è sta roba? È un ricordo che fa le manifestazioni Via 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 Pussa via Attenta a fare Allora mi scusi Sono troppo pesante per volare Cosa c'è là con le persone troppo pesanti Non è giusto qua? No io sono a favore della diffusione Della pesantezza in Italia Guardi le tiro anche un oggetto pesante Guardi a me invece sembra un'altalena Mi vede? Guardi la voglio vedere meglio con la mia valigetta Dov'è lei? No no Mi scusi Mi scusi ma la sua valigetta non la voglio provare Mi scusi Perché ci volo di sotto Scusi sono uno studente molto atletico Guardi come faccio queste bellissime giravolte Guardi mi dia il tempo di prendere un libro un secondo Ok Che fa? E cosa vuole fare? Studiare un po'? Sì c'è proprio voglia di studiare un attimino Ah meno vale La mira Studio la mira Studio la mira Si faccia un po' di cultura Il peso della cultura Sono sempre arrabbiati sti studenti guarda Sempre nervosi guarda Devo pagare le tasse universitarie Venite qua a valigettate proprio No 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 Venga qua Spiderman dei poveri Mi lascia in pace Mi lascia in pace Guardi come volo via Altro che dei poveri Sono meglio di Spiderman Guardi che bravo Venga qui Dov'è andato? Eh sono andato a pieno di sottra caro Mia nonna è la donna delle pulizie Mi odia comunque perciò Guardi è arrivato quel mostro lì a fianca a lei Au Mi ha beccato Signorina mi ha beccato Mordere che bello Non posso volare ma posso mordere Sto iniziando a scoprire le mie abilità finalmente Ah sti iniziando a conoscere te stessa A capire cosa sono esatto E che qual è il mio scopo nel mondo Capisco Ovvero mordere gli studenti Dov'è andata? Dov'è andata? Che bello scopo Gli metto la trappola Gli metto la trappola con inganno Signorina venga qua C'è un punto di ritrovo per insetti strani Nooo Guardi lì Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Le ho fatto anche il rifugio con le sedie così nessuno lo disturba Anche quei libri così sto Ma è una casetta? Sì è una casetta vada vada Posso provare? Ma vada tranquillo tranquillo Grazie Aia Ve l'ho detto che non ti dovevi Adesso ho gli occhiali così riesco a vedervi Ma guardi ma riesco a saltare anche da morto Mi ha ucciso Hai lasciato vincere davvero lo studente? No ha vinto la cultura Lasciato vincere ti volevo vedere a te con quel lanciafiamme Cioè quello che casca nelle trappole parla Dai ma sei un essere strano neanche riesce a volare Scusi vecchina E qui per il colloquio di lavoro? Scusi signora Chi è che mi parla? Signora sono qui signora Signora metta giù la scopa Non faccia le pulizie Sono qui Chiarina Signora Qua la spionia La pina dall'altra parte La signora mi sta disordinando l'ufficio Signora scusi Ok che è un po' vecchia Ma la fiesta Il fatto è che non riesco a sedermi Quindi posso stare così Oh brava si può stare anche qui Allora Buongiorno Mi ha disordinato tutto l'ufficio Ma porca Sì mi dispiace E lo so sono un po' sbadato Un po' maldentro Ah sì anche io sono sbadato Ogni tanto pungo le vecchine scusi Allora Io ero qui per fare un colloquio di lavoro Però non per prendermi puntura Se vuole questo lavoro Mi deve dire che cosa sono No che cavolo è Un mostro Guardi Lavoro con sto tizio da dieci anni Non so ancora cosa sia E puzza Sì ne ho subito anch'io Infatti Deve indovinare Altrimenti non l'assumiamo Mi spiace È un topo coccinella Un topo coccinella Un brufolo Un brufolo Signora aveva un brufolo Au Le stavo schiacciando un brufolo Mi state facendo arrabbiare Allora non solo mi avete mangiato le torte Mi avete fatto diventare povera Perché non ho più nulla in casa Oh oh Adesso mi devo cercare lavoro Avendo col mio cugino Ape Io sono una creatura molto strana E particolare Quindi si sbaglia Non ho mangiato nessuna torta Quanto odio Stef scappa Stef scappa Sono un po' lento Con questa coccinella Beccale le verruche Tutte le verruche Che poi muore per esplosioni di verruche Mi sono rientalato Mi sono rientalato Vecchina Eh io sto cercando di inseguirla Ma è una roba La vecchina è stata dovunque Vecchina ma non faccia parkour È passi tutta da satana Ecco qua mi ha steso Così pari Datemi una mano Aspetta aspetta Mi rifugio qua sopra Donne Fammi una rianimazione Vuoi rifiutare bacca bacca Sì esatto Ti prego in fretta Uh grazie Ce la facciamo Stef ma che roba Oh mio Dio Te la facciamo Stef scappa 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 Impazzita Impazzita No mi ha ucciso l'ultimo Io sono salvo Io sono salvo Ma no per uno Per quello proprio di insetto Guardi Che mia cugina lavora al WWF La denunzio Come si permette Qua era venuta per cercare lavoro E l'ha finita Appicchiarci Guardi È davvero una La denunzio contro gli animali Ma come ci siamo rifiniti qui dentro Non lo so La parte più bella di Slop e Fly E quando vi posso uccidere La parte più bella Ma ancora Ma ce l'ha ancora con noi Ma è la vecchina di prima Secondo me Stef Sì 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 sono sempre io Per tutti i dispetti Che mi avete fatto Sei arrabbiata Perché non l'abbiamo assunta E si vuole vendicare Ex dipendente dell'Isis La signorina Guarda bombe dovunque Mamma mia Meste bombe ogni volta Sì sono molto abile Non solo con le torte Ma anche con le bombe Stef dove sei Attento alle bombe Sono qua con te Sono qua con te Sei dritto stavolta Non ti sei imbriacato Ok aspetta No no sono dritto Sono dritto Ok aspetta Questa volta facciamo le cose In modo serio Passa la kamikaze Bellissimo Uii Ai Stef bravissimo Anche io Attento alla giovanite Ma è diventata Meno male che il tempismo Non è il suo forte Ok perfetto perfetto È vecchina Insomma c'hai il riflesso Esatto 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 Si mi sta puntando Vedi Vedi che disgraziate Io passo di qua Bravissimo Ok Ok attento i laser Laser Oh mio dio no Ah dai sono pochi Sono pochi Sono pochi Ok Sta finendo lo stipendio Non è arrivata ancora la pensione Cos'è Stef Bellissima La fumicata non ti ha tirato Mi ha bruciato Stai bene Ma come si permette Non sto bene Mi ha bruciato Mi ha bruciato È un po' caldato È un po' caldato Ah si è ritorno Riecomi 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 Mamma mia Che brutta esperienza Per essere sicuro Che fosse quella la trappa No basta tu se vuoi Guarda io ho avuto già Una bella esperienza Wow wow Mamma mia Pazza con questo fuoco Attento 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 Guarda se avessi due wurstel Te li butto su però Aspetta No mi bastate voi cotti Stiamo attenti a queste asce Stef attento C'è un televisore C'è un televisore Oh guarda È la misura giusta per noi Sì è vero È la misura giusta per noi Però non trasmettono nulla Scusate Per le api non c'è mai nulla da guardare Non ci sono più i soul enigmista di una volta Qua non passeremo mai Stef è pericolosissimo Ha combinato una dinamite Alla cosa che gira Guarda che furba Tocca passare sopra Sì Ok Vado Vai Vado Ui È difettosa quella dinamite Stef Aspetta aspetta No Ero quasi passato Anche a te Cioè ci tocca ripartire da zero Ma porca miseria Abbiamo poco più di minuto Stef ce la possiamo ancora fare Andiamo Eh sono rimorto Anche io sono rimorto Quella dinamite ve lo dico È difettosa Non funziona No Non posso azionarla Non posso azionarla Non so perché Buona E la vecchia È troppo forte in lei Sì probabilmente mi sono dimenticata di azionarla Non ci sono più i vecchi dinamitarli di una volta Non ci stupisce Non ci stupisce Allora Attento al fuoco Che ogni volta mi fa una paura incredibile Poi passiamo veloci qua Aiuto Aspetta Paura Paura Di nuovo Stef Ti ho beccato il tapigliato Sì quella parte è difficilissima Io non ho fatto nulla Neanche c'ero Allora aspetta La dinamite non funziona Faccio il furbo e passo da sotto Aspetta Ma stai più avanti Mi devo concentrare 3 2 1 Vai vai Ho paura No ho paura Ho paura Mi sembra che vada più veloce del solito Ok No no Un'imbrezione Una l'ho fatta Una l'ho fatta Ui Ce l'ho fatta Eccomi Attento i laser Attento i laser Sono dovunque Sono morto Come sei morto Ma come No Stef Sei ridicolo No ho beccato anche io un laser Mi sono girato C'era il laser Quei dannati laser di nuovo E' ritornato l'incubo dei laser Non ce la faremo mai Malediti laser Corri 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 Lon Sto andando veloce Ma non ce la faremo mai Possiamo ancora farcela Ci devi credere Devi crederci Sì sì Credete solo nella vostra morte Sono morto Aspetta Lame Lame Laser Ah paura Abbiamo perso L'honne Finalmente L'abbia vendetta Abbiamo perso Malefica Pechina ha vinto Che bello Dannazione Si è vendicata di nuovo Pensavo che fossimo ben allenati a queste cose Invece non ce l'abbiamo fatta Che delusione Direi che ci possiamo fermare così Perché questo video è stato davvero davvero divertente Come sempre la Dead Run È la cosa che per quanto mi riguarda A voglia La trovo davvero la cosa più divertente Era difficilissima questa volta Un sacco di cose Tutte complicate Era super super lunga Però mi sono divertita anche a mangiare la torta Che Ferinichi ci ha preparato Non ci provare Ovviamente passate nel canale di TheLongamer Mi raccomando Lasciate tanti likes Tanti commenti Fateci sapere nel sondaggio Se vorreste rivedere per una terza volta questo gioco E ci fermiamo così Ragazzi E se la prima volta che vi ho detto il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao